Il libro della Genesi è il primo libro della Bibbia e la sua storia si divide in due parti principali. I primi 11 capitoli narrano la storia di Dio e del mondo intero. Poi, dal capitolo 12 al 50, viene raccontata nel dettaglio la storia di Dio e di un unico uomo, Abramo, e della sua famiglia. Queste due parti sono collegate da una storia cardine, posta all'inizio del 12° capitolo. Questa struttura ci dà un indizio su come comprendere il messaggio del libro nella sua interezza e sul modo in cui esso introduce la storia di tutta la Bibbia. Il libro comincia con Dio che interviene nel caos e nelle tenebre descritti nella seconda frase della Bibbia. Egli li trasforma in ordine, bellezza e bontà e crea un mondo in cui possa sbocciare la vita. Genera queste creature chiamate umani o Adamo in lingua ebraica. Li crea a sua immagine, il che si riferisce al loro ruolo e al loro scopo nel mondo creato da Dio. Gli uomini sono quindi creati come un riflesso del carattere di Dio nel mondo. Vengono nominati rappresentanti di Dio per governare il suo mondo in sua vece, il che nel contesto significa sfruttarne il potenziale, prendersi cura di esso e renderlo un luogo in cui possa sbocciare ancora più vita. Dio benedice gli esseri umani. È una parola chiave in questo libro. Egli dà loro un giardino, un luogo a partire dal quale possano cominciare a costruire questo nuovo mondo. Il punto chiave è che gli esseri umani possono scegliere in che modo costruire il mondo. Questa scelta è rappresentata dall'albero della conoscenza del bene e del male. Fino a questo punto, Dio aveva provveduto a tutto e definito ciò che era buono e ciò che non lo era. Ma adesso Egli offre agli esseri umani la dignità e la libertà di poter scegliere. Confideranno nella definizione del bene e del male fornita loro da Dio o cercheranno di essere autonomi per poter definire il bene e il male da soli? La posta in gioco è davvero alta. Ribellarsi a Dio significa accogliere la morte, perché così facendo ci si allontana da colui che dà la vita. Questo è rappresentato dall'albero della vita. Nel capitolo 3 subentra nella narrazione una creatura misteriosa, un serpente. Non ci viene fornita alcun'altra informazione sul serpente, se non che si tratta di una creatura generata da Dio. È chiaro però che questa creatura è in rivolta contro Dio, vuole condurre gli umani alla ribellione verso la morte. Il serpente racconta una storia differente riguardo all'albero e alla libertà di scelta. Dice che impossessarsi della conoscenza del bene e del male non causerà la loro morte. Al contrario, questa sarebbe la via che conduce alla vita e a diventare come Dio. C'è una tragica ironia in questa versione perché sappiamo che gli esseri umani sono stati già creati come Dio, sono stati fatti per riflettere la sua immagine. Anziché confidare in lui, gli esseri umani si sono quindi impadroniti di quell'autonomia, appropriandosi della conoscenza del bene e del male. In un istante, l'intera situazione genera una spirale di eventi senza alcun controllo. La prima vittima è costituita dai rapporti tra gli esseri umani. L'uomo e la donna si rendono improvvisamente conto della loro vulnerabilità. Non possono neanche fidarsi l'uno dell'altra. Creano dei vestiti e ognuno nasconde il proprio corpo dalla vista dell'altro. La seconda vittima è l'intimità tra Dio e gli uomini, ormai perduta. Per questo motivo gli uomini scappano e si nascondono da Dio. Quando Dio li trova, cominciano ad accusarsi a vicenda su chi si sia ribellato prima. Qui la storia si interrompe. A seguire troviamo una serie di brevi passaggi in cui Dio dichiara al serpente e poi agli esseri umani le conseguenze tragiche delle loro azioni. Prima di tutto, Dio dice al serpente che nonostante la sua vittoria apparente, egli è destinato alla sconfitta e a mangiare la polvere. Dio promette che un giorno dalla donna verrà un seme o un discendente che inferirà un colpo mortale alla testa del serpente. Il che sembra un'ottima notizia, ma questa vittoria avrà un costo. Anche il serpente darà un colpo mortale al tallone del discendente che lo schiaccerà. C'è un alone di mistero intorno alla promessa di riscatto da parte di questo vincitore ferito. Eppure, già fin d'ora, cominciamo a intravedere che si tratta di un palese atto della misericordia di Dio. Gli esseri umani si sono appena ribellati e cosa fa Dio? Promette di salvarli. Tuttavia, questa promessa non elimina le conseguenze della loro decisione. Dio li informa che adesso ogni aspetto della loro vita relazionale, a casa come nei campi, sarà colmo di angoscia e di dolori a causa della loro ribellione, che in ultima istanza li condurrà alla morte. Da questo momento in poi la situazione peggiora sempre di più. I capitoli dal 3° all'11° delineano il crescente effetto a catena generato dalla ribellione e dalla distruzione delle relazioni umane a ogni livello.
leggiamo una storia sui due fratelli, Caino e Abele. Caino è tanto geloso del fratello da volerlo uccidere. Dio lo esorta a non cedere alla tentazione, ma Caino lo fa comunque. Uccide il fratello nei campi. Poi Caino va a costruire una città in cui regnano violenza e oppressione. Tutto ciò è riassunto nella storia di Lamech. Egli è il primo uomo nella Bibbia ad avere più di una moglie. Le accumula come se fossero oggetti e poi va in giro intonando una breve canzone su come sia ancora più violento e vendicatore di Caino. Dopo questa storia ne leggiamo una strana sui figli di Dio, che si potrebbe riferire ad angeli del male o a re antichi che si vantavano di avere una discendenza divina. Come Lamech, prendevano tutte le mogli che volevano e con esse generarono i Nefilim, grandi guerrieri antichi. Qualunque sia l'opinione corretta, il punto è che gli esseri umani stanno costruendo regni che riempiono il mondo di Dio di violenza e di una corruzione sempre più grave. In risposta a tutto ciò, ci viene detto che Dio è affranto dal dolore. Gli esseri umani stanno rovinando il suo mondo buono e si stanno distruggendo a vicenda. E così spinto dal desiderio di proteggere la bontà del suo mondo, Dio lo ripulisce dal male dell'umanità con un grande diluvio. Ma protegge un uomo senza peccato, Noè, e la sua famiglia. Lo dichiara un nuovo Adamo. Ripete la benedizione divina e gli affida l'incarico di andare in giro per il mondo. Cominciamo a nutrire grandi speranze per lui. Ma anche Noè fallisce, sempre in giardino. Vi pianta un vigneto e si ubriaca fino a perdere i sensi. Uno dei figli di Noè, Cam, fa qualcosa di deplorevole ai danni di suo padre, che si trovava nella tenda. Ecco qui il nostro nuovo Adamo, nudo e pieno di vergogna, proprio come il primo, e l'umanità ricomincia a sprofondare. Tutto porta alla fondazione della città di Babilonia. I popoli dell'antica Mesopotamia si riuniscono intorno a una nuova tecnologia in loro possesso, il mattone. Sono in grado di costruire città e torri sempre più grandi e più rapidamente di quanto chiunque avesse mai fatto prima. Vogliono costruire un nuovo tipo di torre tanto alta da raggiungere gli dei, con lo scopo di crearsi una grande reputazione. È un'immagine della ribellione umana e della sua arroganza. Diciamo che si tratta della ribellione del giardino su larga scala. Dio però li ferisce nell'orgoglio e li mette in fuga disperdendoli. Si tratta di storie diverse, ma tutte gravitano intorno allo stesso punto cruciale. Dio continua a dare agli esseri umani l'opportunità di fare la cosa giusta con il suo mondo, ma le persone continuano a rovinarlo. Queste storie sostengono che viviamo in un mondo buono, che abbiamo fatto diventare cattivo perché abbiamo deciso di definire il bene e il male da soli. Contribuiamo tutti a questo mondo fatto di relazioni distrutte che portano al conflitto, alla violenza e infine alla morte. Ma c'è speranza. Dio ha promesso che un giorno sarebbe venuto un discendente, il vincitore ferito che estirperà il male alla radice. Nonostante il male dell'umanità, Dio è determinato a benedire e salvare il suo mondo. Dunque, il grande interrogativo è naturalmente: cosa farà Dio? La storia successiva, quella fondamentale, ci offre la risposta. Per ora, ecco di cosa parlano i primi 11 capitoli del libro della Genesi.